La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendola a capelli del capo che gli avea di retroguasto. Poi cominciò. Tu, vo, ch'io rinnovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando, pria ch'io nei favelli. Ma se le mie parole esser diem seme, che frutti infami al traditor, chi rodo. Parlar e lagrimar vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quando io todo. Tu dai sapere che io fui conte, Ugolino, e questo è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché io son tal vicino, Che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però, quel che non puoi aver inteso, Cioè come la morte mia fu cruda, Udirai e saprai se m'ha offeso. Breve pertugio dentro dalla muda, La qual per me ha il titolo della fame, E che conviene ancor che altrui si chiuda, Ma aveva mostrato per lo suo forame, Più l'une, già quando io feci il malsonno, Che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno, Cacciando il lupo e i lupicini al monte, Perché i pisani veder lucca non ponno. Con cagne magre, studiose, Conte gualandi, Con sismondi e con lanfranchi, S'aveva messi d'innanzi dalla fronte. In picciol corso mi paria i nostanchi, Lo padre e i figli, E con la gutta e scane mi parea a loro veder fenderli i fianchi. Quando fui desti, innanzi la dimane, Pianger senti fra il sonno i miei figlioli, Che eran con meco, E di mandar del pane. Ben se crudel, se tu già non ti duoli, Pensando ciò che il mio corso annunziava, E se non piangi, Di che pianger suoli? Già eran desti, E l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto, E per suo sogno ciascun dubitava, E io senti chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre, E un dio guardai nel viso ai miei figlioli, Senza far motto. Io non piangea, Si dentro impetrai. Piangeva nellì, E anzi il muccio mio disse, Tu guardi, sì, padre, Che hai? Perciò non lacrimai, Ne risposio, Tutto quel giorno nella notte appresso, Infinché l'altro sol nel mondo uscìo, Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, E io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso, Ambo le mani per lo dolor mi morse, E dei pensando che io il fessi per voglia di manicardi, Subito le vorsi, E disse, Padre, assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi, Tu ne vestisti queste misere carni, E tu le spoglia. Quetami all'or per non farli più tristi, Lo dì e l'altro stiamo tutti muti, Hai dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fumo al quarto di venuti, Gaddo mi si gittò distese a piedi dicendo, Padre mio, che non mi aiuti, Qui vi morì, E come tu mi vedi, Vi dio cascarli tre ad uno ad uno, Tra il quinto dì e il sesto, Ondio mi diedi, Già cieco, A brancolar sovra ciascuno, E due dì li chiamai poi che fur morti, Poscia più che il dolor Potè il digiuno. Quando ebbe detto ciò, Con gli occhi torti riprese il teschio misero, Coi denti che furono all'osso, Come d'un can forti, Hai, Pisa, Vituperio delle genti, Del bel paese laddove il si suona, Poiché i vicini a te ponir son lenti, Muovasi la caprae e la gorgone, Facci ansia per ad arno in sulla foce, Sicché gli agnieghi in te ogni persona, Che se il conte Ugolino Aveva voce d'aver tradita Te delle castella Non dovei i tuoi figlioi Porre a tal croce, Innocenti facea l'età novella, Novella Tebe, Uguccione, Il brigata, E gli altri due Che il canto suso appella. Noi passammo oltre, La vella gelata, Ruvidamente un'altra gente fascia, Non volta in giù, Ma tutta riversata. Noi passammo oltre,